mentre ti guardo andar via poesia di patrizia beatini mentre ti guardo andar via la campana fa due rintocchi prendili come un saluto della notte o come l'eco muto del mio amore hai attraversato la strada ora sei dall'altra parte della ferrovia e già la tua assenza nel mio cuore è un dolore acuto mentre ti guardo andar via tutti i nostri sogni sono appesi a un cappio e i nostri baci perduti vagano ciechi in questa buia notte vorrei rincorrerti mentre ti guardo andar via e chiamare ancora il tuo nome come il primo giorno che ti vedi arrivare con una rosa fra le mani mentre ti guardo andar via ogni nostra tempesta scivola attraverso le mie lacrime lungo la strada e anche le poche stelle osservano tristi il tuo abito scuro che ormai si intravede a malapena oltre gli alberi del giardino oh oh Grazie a tutti.